Mamma ti guarda Guarda Andiamo a casa C'è Felice Una colpa? Cosa ci fai qua? Vado via per sempre Tu Vittoria non la devi più vedere Vittoria è mia Vado ma tu c'eri quando sono nata io? Tutto gira E tutto torna con me Tu non l'hai mai voluto Mai Dicano che l'uomo è complicato E la natura è semplice A volte anche la natura è complicata Così sì che sei una bella femmina Vai che torna tutta come un primo Signora! Mausa! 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 Grazie a tutti